piangere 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 scusa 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 mai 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 crescere crescere caldo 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 finire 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 camicia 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 scusa mai crescere perdere caldo finire finire camicia camicia gesso gesso speranza speranza pollice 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 pantaloni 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 costoso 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 corto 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 maiale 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 sia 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 costoso costoso Milano una costoso maiale insegnare insegnare arrabbiato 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 dolce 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 fare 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 pollice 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 pantaloni pantaloni costoso costoso corto corto maiale maiale sia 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 insegnare insegnare arrabbiato arrabbiato dolce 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 fare fare tritare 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 pulito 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 dopo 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 friggere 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 Chiamata Partire Partire Dormire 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 Scarpe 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 Preoccupazione Preoccupazione Pepe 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 Pulito Pulito Dopo Dopo Friggere Friggere Chiamata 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 Partire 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 Dormire? Dormire? Scarpe Scarpe Preoccupazione Preoccupazione Bebe Bebe Nonno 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 Mucca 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 Uovo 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Ucidere Uccidere Veloce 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 Latte Piede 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 Parimento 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 Nonno Nonno Mucca Mucca Uovo Uovo Povero Povero Prima colazione Prima colazione Uccidere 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 Veloce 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 Piede Pagno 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 Destra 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 Mossa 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 Prima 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 Pagno Presto. Vendere. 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 Debole. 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 Può essere. Può essere. Può essere. Può essere. Medico. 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 Inizio. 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 Giù. Giù. Destra. Destra. Mossa. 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 Pranzo. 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 Presto. Presto. Vendere. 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 Debole. Debole. Può essere Può essere Medico Medico Inizio Inizio Verdura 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 Pagare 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 Attraverso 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 Arrendere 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 Su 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 Ridere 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 Braccio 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 Astuccio Squillare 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 Assente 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 Verdura Verdura Pagare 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 su ridere ridere braccio braccio astuccio squillare squillare assente assente presto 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 seguire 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 prendere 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 dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a triste triste amore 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 grande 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 scrivi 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 come ний in particolare Hund france riso riso el car male presto seguire prendere dietro a triste amore grande grande scrivi scrivi difficile difficile male male caramella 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 vecchio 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 catturare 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 can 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 bollire bollire tenere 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 lieto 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 zucchero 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 fermare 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 caramella caramella vecchio vecchio catturare catturare rosso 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 cane cane bollire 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 tenere tenere lieto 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 zuccher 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 fermare Fermare Corpo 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 Famiglia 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 Amaro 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 Asciutto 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 Viso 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 Godere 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 Amico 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 Piace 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 Cucciani Cuccian Cucciano Cucciano Spingere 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 Corpo Corpo Famiglia Amaro Amaro Asciutto Asciutto Viso Viso Godere Godere Amico Amico Piace Piace Cucciolo Cucciolo Spingere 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 Sorriso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Incontrare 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 Visita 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 Fiore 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 Invitare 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 Sedia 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 Presente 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 Taglio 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 Probare Provare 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Incontrare Incontrare Visita Visita Fiore Invitare Invitare Sedia Sedia Presente Presente Taglio Taglio Provare Provare Bicicletta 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 Sporco. In giro. In giro. In giro. In giro. Facile. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Assetato. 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 Forchetta. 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 Poliziotto. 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 Cantare. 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 Ancora. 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 Bicicicletta. Bicicletta. Sporco. Sporco. In giro. In giro. Facile. Facile. Il giro. Il giro. Assetato. Assetato. Forchetta. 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 Poliziotto. Poliziotto. Cantare. Ancora. Ancora. Parlare. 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 Camminare. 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 Piccolo. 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 Piccolo Cucina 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 Solo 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 Cena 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 Ginocchio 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 Adesso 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 Naso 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Parlare Parlare Camminare Piccolo Piccolo Cucina Cucina Solo Solo Cena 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 Naso Gomma per cancellare Gomma per cancellare Volpe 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 Uso Bene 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 Figlie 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 Blu Dente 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 Topo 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 Bisogno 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 Mostrare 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 Indietro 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 Volpe Volpe Uso Uso Bene Bene Figlie Figlie Blu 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 Dente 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 Mostrare Mostrare Indietro Indietro Cibo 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 Bere Bere Stare in piedi Stare in piedi stare in piedi serpente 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 nero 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 sentire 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 patata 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 collo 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 basso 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 orologio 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 cibo cibo bere bere stare in piedi stare in piedi nero serpente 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 nero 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 sentire sentire patata Patata Collo Collo Basso Basso Orologio Orologio Dito del piede Giocare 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 conoscere insegnante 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 salato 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 imparare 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 bocca bocca gamba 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 sedersi sedersi righello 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 dito del piede dito del piede dito del piede giocare giocare i conoscere rip conoscere conoscere imparare bocca gamba sedersi righello righello appena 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 tigre tigre contare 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 aiuto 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 elefante insieme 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 colore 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 coltello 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 cucinare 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 appena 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 tigre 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 bagnato bagnato aiuto contare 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 aiuto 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 e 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 insieme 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 colore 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 coltello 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 cucinare cucinare modificare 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 cavallo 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 Mettere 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 Cravatta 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 Trasportare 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 Rana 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 Riposo Di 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 Soffio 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 Animale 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 Modificare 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 Cavallo Cavallo Mettere Like mediaciate Si Et現ale RIPOSO DI SOFFIO ANIMALE ANIMALE LODE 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 DENTISTA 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 ABBASTANZA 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 SALTARE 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 Raccontare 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 vicino forbici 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 all'uno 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 berretto berretto odiare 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 lode lode dentista dentista abbastanza abbastanza saltare saltare raccontare raccontare vicino vicino forbici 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 all'uno all'uno berretto berretto odiare odiare giacca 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 dai un'occhiata sicuro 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 ricco stivali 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 figlio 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 lento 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 il petto il petto il petto il petto il petto guarda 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 avere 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 Giacca Dai un'occhiata Sicuro Ricco Stivali Figlio Lento Lento Il petto Il petto Guarda Avere Avere A buon mercato A buon mercato A buon mercato Prima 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 Riempire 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 Dispessore Orecchio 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 Padre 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 Tutti e due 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 Genitori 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 Pesce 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 Arretrato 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 A buon mercato A buon mercato Prima Riempire Riempire Dispessore Dispessore Orecchio Orecchio Padre Padre Tutti e due Tutti e due Genitori Genitori Pesce Pesce Arretrato Arretrato Nel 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 lezione malato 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 pollo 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 tirare molto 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 tempo meteorologico tempo meteorologico volare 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 nel nel porta porta lezione lezione malato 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 pollo pollo tirare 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 molto molto nonna nonna tempo meteorologico tempo meteorologico volare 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 risposta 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 Contento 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 Viola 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 Maiale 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 Abiti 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 Riso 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 Madre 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 Dipingere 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 Vivere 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 Risposta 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 Lito Contento Contento Vio Viola Viola Maiale Maiale Abiti Abiti Riso Riso Madre Dipingere Cappello Vivere Vivere Brutto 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 Mnipote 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 Grido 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 Bellissimo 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 Gatto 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 Interruttore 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 Verdi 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 Conservare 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 Mano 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 Spalla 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 Brutto Brutto Nipote Nipote Grido Grido Bellissimo Bellissimo Gatto Gatto Interruttore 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 Verdi Verdi Conservare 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 Mano Mano Spalla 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 Capra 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 BELLA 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 venire piatto affamato affamato danza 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 simpatico hanadra hanadra aspettare aspettare forte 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 capra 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 piatto affamato affamato danza danza simpatico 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 hanadra hanadra aspettare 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 forte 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 lavoro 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 pompe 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 interiore luigi pensare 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 Lavaggio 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 Toccare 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 Vedere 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 Occhio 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 Aperto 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 Grazie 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 Stomaco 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 Lavoro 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 Pompiere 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 Pensare Pensare Lavaggio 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 Toccare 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 Vedere Vedere Perfine Occhio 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 Stomaco Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Indossare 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 Lungo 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 Volere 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 Sognare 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 Pieno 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 Capire Capire Infermiera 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 Autunno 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Indossare Indossare Lungo Lungo Volere Volere Sognare Sognare Pieno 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 Dare Dare Capire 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 Infermiera Infermiera Autunno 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 Coniglio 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 dire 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 raccogliere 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 grigio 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 impostato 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 pane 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 sempre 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 fra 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 giovane giovane acquistare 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 Dire. Dire. Raccogliere. Raccogliere. Grigio. Grigio. Impostato. Impostato. Pane. Pane. Sempre. Sempre. Fra. Fra. Giovane. Giovane. Acquistare. Acquistare. Dove? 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 Scrivonia. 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 Freddo. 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 Leone. Leone. Leone Leone Dito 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 Punto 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 Libro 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 Gomito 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 Quando Infornare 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 Scrivani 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 Freddo Freddo Leone Leone Fortan Dito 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 gomito quando quando infornare infornare a a a a sotto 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 ascolta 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 rompere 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 chiedere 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 alto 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 zio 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 studia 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 calzini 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 restare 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 a a Sotto Sotto Ascolta Ascolta O rompere O rompere Chiedere Chiedere Alto Alto Zio Zio Studia Studia Calzini Calzini Restare Restare Passaggio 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 Ottenere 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 Matita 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 Nuvoloso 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 Magro Magro Notare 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 overload Sopra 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 GONNA MANGIARE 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 SENSAZIONE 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 PASSAGIO PASSAGIO OTTENERE OTTENERE MATITA MATITA NUVOLOSO MAGRO MAGRO NOTARE NOTARE SOPRA SOPRA GONNA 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 MANGIARE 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 ARRIVO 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 TROVA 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 VENTOSO VENTOSO ACQUA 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 TURNO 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 MANZO MANZO LEGGERE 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 GUIDARE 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 INVIARE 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 Inviare. Inviare. Morire. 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 Arrivo. Arrivo. Trova. Trova. Ventoso. Ventoso. Acqua. Acqua. Turno. Turno. Manzo. Manzo. Leggere. Leggere. Guidare. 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 Inviare. Inviare. Morire. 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 Juno. Morire. I. I. Grazie a tutti.